Dunque con il professor Giancarlo Cunial questa nuova biografia che cosa porta di nuovo alla letteratura su questo importantissimo artista? Direi niente di nuovo. Il libro non vale per la parte critica e storiografica delle opere di Canova, invece il libro può avere un suo valore perché i recenti studi scientifici su Canova hanno dimostrato come l'esistenza di Canova sia stata così densa di contenuti e di impegni che egli non abbia vissuto una sola vita, ma appunto molte vite, quella del diplomatico, dell'imprenditore, quella dell'accademico, quella del letterato. E allora, due sono gli obiettivi di questo testo: il primo appunto di scoprire le molte vite di Canova e il secondo cercare di divulgare la vita, le opere di Canova, perché Canova non appartiene a Possagno, non appartiene a una terra in particolare, ma Canova è del mondo. Questa biografia, che parte sostanzialmente dalla vita scritta da Massimiliano Pavan e da quella remota scritta a metà dell'Ottocento da Antonio d'Este, è stata in gestazione per 3-4 anni ed è stata poi confezionata e conclusa in questo anno canoviano 2022.